Franco! Franco! Vaffanculo! Dai, corsa, prendiamoli, dai! Ho gioco, ho gioco, scusa, scusa! Franco! Corri, corri! Qui, corri! Ma te stiamo andando! Stai ora tutti! Sì! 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 Noi ci fic neuro! 顷irà! Sì! Sì! allo casetto! acquetti! Sì! Oh ecco lui, il sino ci prendiamo! in une給 marzo! Oreo! Gorg II Grazie a tutti.